ricordati a si buono sienti sti luci sti lamenti sti canti e stigli sti mi toccani se non credi con i vani vedi come la famiglia che puoi mi crede a mia e vedi se è bugia quanto ti dico tu si buono si amico di risultati di tue opere giusto e poi dormo aspettato si buono si adorato di tutti gli italiani spartan di lupani e senta mia che giù poti rannia per noi povera gente accuduto e alcun enti non è giusto tu non acqua l'agosto l'uomo è che l'occhio grosso all'utino di nostro con lo cane sempre il lavoro e pane cercò lo calabrese ma tutti siano di risi e con gli unigli apri la luce e vedi vietta lo sguardo intorno vedi che ma fa giorni è sempre scuro l'uomo apri la carta il lavoro non ti possiamo fare che la morte di fami è gioco cruda italiani con la cuda non ti cancro anche a noi ma tu che saranno tutti lo scontro ma che cazzo l'impegno non facciamo la fondaria se la casa mia parla in ospitali non rietto non rinali non sei se non lasciare quando vieni a lasciare pinta cazzo è meglio non d'ammarsi che meglio non moremo che cazzo non volemo sto campare quando mi faticare che stiamo ad ogni porta e non di una scorta nel mio cane basta sono italiani che dammi allo sessanta e ora vogliamo cantare la cicala la fame con la pala si piglia e con la zappa con poca si la scappa a nuova yorka e a noi gli tocca soffrire a un sudoso e quasi all'upertoso della coro vedi che non so solo che canto sta canzone ma parecchi milioni di italiani gridiamo per la fame miseria e povertà dicendo ma è sta pane il lavoro se parlo con il muro forse risponderia ma che parlo con te e perdono tempo dopo a testo lamento a te te lo mandai non ti degnaste mai come rispondi pecciamoli e nascondi le greti calabrese non pagavoli spesi quali a tutti ma tutti non sa tutti i deputati cioè dove incappamma noi povera gente non sperare che ho niente calabria disperata non si è dimenticata per lo terno di teo dello governo e dello ministero per una croce e non zero sistemata e solo si è chiamata agli soliti passi ma paghi imposti a casa e niente cioè io ma parlo con voi ministri di delegati che cazzo predicate pro calabria e ma si vede l'arba semplice ma allo scuro non troviamo lavoro per il giorno già non avete scorno sempre mi promettete e ma non ti facete mi campiamo e tu nostro sovrano ma anche un cedicinente non vedi che sta gente in Castiglia sempre in Cuglioni a tutti questi paesi che sgravano le spesi che vanno sciati e invece ci ho gravato le spesi e sciati niente e noi povera gente le crediamo e poi quando vediamo smurzata la lanterna cunnele come eterna addio calabria grazie questa è più breve così